se credi che la tua birra sia quella giusta sapresti riconoscerla da questa certo allora vediamo la mia birra dunque questa non è questa no non è dunque è questa la mia birra sì è proprio lenti pottinger la birra che ti piega alla salute la condizionale alcolico sorpreso di cianchi può avere gravi effetti dioletici si è dovuto in un'altra terra non somministare a piccole dorsi da l'aria pienare sotto prescrizione grazie